Musica E' la quarta volta che mi vieni a parlare così Come te lo devo dire che non mi interessa? Dai, non voglio essere cattiva Ma quella sera che siamo stati insieme hai detto che mi amavi? Davide, quella sera mi sono anche arrampicata tutta l'onda su un albero gridando forza a Brasile tanto ero ubriaca Allora è tutto finito Sì Scusami, l'amore mi rendo nemmati Dai Davide C'è quella ragazzina, Laura Ho visto come ti guarda Ma è una bambina, lasciala stare Non prenderla in giro e si matura Non prenderla in giro e si può Non prenderla in giro e si passi Non prenderla in giro e si matura Per la ragazzina, Laura Talla in giro e si avvicinare il rischio Alla fine con Maddalena se ne parlano tutti insieme o no? Noi non avremo mai una storia. No, decisamente no. Vai, lasciala stare allora. C'è quella ragazzina dietro il bancone, se non ti ha staccato gli occhi di dosso da quando sei entrato. Ma chi è Laura? Non mi piace. C'è quella ragazzina? Laura, ho visto come ti guarda, ma è una bambina, lasciala stare. Non prenderla in giro, sì ma tu. Passa a prenderti domani alle 6. La scuola è la scuola. Ma ti piace così tanto? Immagino che dovrei dirti qualche cosa di carino adesso Se tu ti fai male Io Ti porto all'ospedale Yahweh I've had enough Make me a queen Happy again Hear my cry Please my king Ho detto qua, no? Mandalena è nella villa alla stazione Vaccinabile, è giusto che tu sappia E' giusto che tu sappia Il iattina è un testo È un testo che Anni a zug Grazie per la visione Grazie per la visione Ho visto come ti guardo Ma è una bambina, lasciala stare